Cari, è lieto di darvi il benvenuto di questa che sarà una serata molto intensa, e l'onore dell'apertura spetta al maestro Zvevolod Dvorkin. Della serata con gli attori István Boruss, Floriano Negri e la protagonista Alessandra Miorin. Il veleno. Ed ora ringrazio di gioia l'aver assaggiato lo sprezzante amaro calice, aspro e spinoso nettare di acetico veleno. Folle amante di contrazioni intestine stuprate, violenta, sfrenata, incessante lotta perché tu, voce di sale, non invadessi il mio mare. Ricami preziosi e raffinati accompagnano la mia veste biscuit stamane, ed illuminata giorno posso sussurrare quanto so amare. Bucefalo. Lietamente alla superiorità della modestia confermano in stima la tenacia di quel guerriero, vincolante il loro reciproco eterno legame. Vittoria di un sigillo a fuoco marchia il loro infinito. Dalle lese mani, esausta, scivola a terra la borsa, livide dita che si spiegano all'aculeato carico, quasi come chiome cedevoli al colpo di spazzola. Rivoli argentei percorrono le trame segnate in solchi sul mio volto. Nell'arrestarsi contro la barriera del sorriso. Luce che nasce solare nel mio io, mentre riassaporo l'immagine del tuo viso. Agitata frequenza del tuo battito, l'attraversare il mio petto in risonanza, nel coccolar d'anima il tuo respiro. Timido angelo, che occhi cupi lancinanti sguardi, in stalattiti di vetro, hanno trapassato i miei vergini intestini. Ad arte
schegge trafitte, hai penetrato l'intero corpo, reso ora luminescente al tocco del raggio di sole. Mi vedo brillare in gocce di sangue nello sfilar dolorante di ogni punta di diamante. Nel sapor di ferro di rosso il mio candore rivestito. Con cura asciugo i miei tagli in acqua cristallina. Tersa è ora la mia anima in luce irradiante. Ho squarciato quel lembo superstite dei tuoi traditori, malefici umori. Lenzuola di bucato ora profumate accolgono la mia aura al termine del giorno, e le coltri chiudono le mie palpebre, raccontandomi come una favola notturna la grandezza del mio amore. L'intensa vita in amore donata. Nella sua eterna bellezza, al mio guardo rivolge tacitamente i suoi percorsi, consapevolezza dell'avvicinarsi al termine di un racconto del lungo alito vitale. Ricordi, sforzi, battaglie, lutti, malattie, affetti, amori, universali esperienze, ove il solo verbo spazio d'un'ulteriore vita occuperebbe. Quale missione, città della luce, il tuo contenere lo yin e lo yang, formula d'indissolubile perfezione d'amore, in cui tu, donna, come ad arco di grembo materno spalanchi a braccia il tuo fermo amorevole sostegno, di tua freccia ne fai profezia, disponendone l'elaborata direzione, e tu, sterminata freccia, forte a pilastro, in potenza e fierezza, ne segui l'indicato tracciato. A uomo, in un solo istante, affondi il debole scudo. Nella voce candida di un tramonto soffocato alla sua prima alba di rugiada. Violenti i raggi abbaglieranno di cecità e divampante fuoco riscalderà anime giacenti nel blu dei palpiti ancora presenti, presenti al divenire, presenti al mio custodire. Primo vagito, squarcio d'urlo, infinito. Dissacranti le nubi di nero veleno
trapassate da stremati raggi perpetui in luce. Vivaci colori, preparati a culla, di cenere puliti in termine saranno. Nell'ascoltar, ancor, la mia ninna nanna, ninna nanna. Sul mio guanciale, unico abbraccio della notte. Nel soffice tepore, le coperte mi avvolgono come ali d'angelo, chiuse nel circondare la mia armonia. Accompagnano le mie amate note l'attenuarsi battito del cuore. Con palpebre ora delicatamente chiuse, mi perdo nell'immaginare la costellazione sovrastante, il Sagittario, mio figlio. Cielo stellato mi dona impalpabili fiocchi di neve, rivestendo i miei spogli rami. Quanto sono bella di bianco adornata. Spengo l'abajur, diffusore di caldi colori. Per poco ascolto ancora il mio respiro, un cenno di sorriso al sonno che mi tende le braccia. Discreta, in timidezza, al suo barlume ne illumina il volto. E ora si intravede il tuo niveo sorriso schiudersi in letizia. Non più tenebre avrà la notte.
candide ali d'angelo ti sono vicino e con te veglieremo, sorridendo, per sempre. Mi guardo, mani giunte di gotiche dita in preghiera. Al mio petto, stanti in protezione del mio angelo incarnato. Volto mio, in religiosità, lievemente alzato, direzione dell'immenso. Labbra socchiuse, ove parola d'anima in soave pacatezza narrano nel silenzio gratitudine al mio spirito, creatura di Dio. Occhi luminosi, d'incanto assorti nella visione dei suoi delicati palpiti blu. Ampie ali di impalpabile candido piumaggio in tepore mi avvolgono in suo sacro scrigno. Sguardo d'amore, rivolto al tuo cielo, mi compari nel mai abbandonarmi. Invoco il tuo contatto e mi tendi la mano. Le nostre ali si circondano in celeste danza nel trasporto dell'eterno sodalizio d'amore. Che dolce e materno scorre nella mia linfa, timida carezza d'abete, che fresca di grazia e del suo profumo bacia ancora la mia fronte. Il capo poggiato fra le tue imperturbabili, paterne e rassicuranti ombre, culla del mio mistero, al passo da questo cielo. Luna che mi scorgi e a sorpresa mi svesti perché possa ricordare i miei fanciulleschi gesti. Ghirlanda di prati al taglio come giaciglio per la mia mente, pronta a cuscino per proteggere il mio respiro, in attesa di un solo soffice fiocco per dissolvere la pudica goccia già sulla mia gota presente. E ora tendo l'esile collo di fierezza e Modigliani per percorrere religiosamente la lenta ascesa verso il mio addio
Spero che oltre ci sia un altro Dio. Chiamami notte. Al pizzico d'arpeggi, desiderosi cristalli di ghiaccio mi procurano estatici brividi. Avverto i scivolari sillabe di coriandoli sparsi in colore, ove la pelle d'oca mi pervade. Non dormo, lune acceso che spegnere non voglio, e Mozart mi porta da te. Raggiunta gioia sentirti addosso, ampia fronte contro la mia, spasmi di stelle, pelle selica, il tuo sublime scivolar su ogni mio poro, nutrimento d'anima mia. Sottili capelli mischiati ai miei a concerto d'archi, e il mio perdermi nel carezzare il tuo volto col mio, lo sfiorar di piuma. Gambe intrecciate fra le tue come fulgidi rami d'ulivo d'eterna giovinezza. Sguardo che percorre le mie vene, ove il mio entra nel tuo io. Pulsante desio di sentirti navigare nel mio interiore e di mio abbandono a donarmi arcuata all'universo del tuo ricevere. Afrusci di palma i fremiti del tuo cuore all'unisono col mio, nel perfetto accordo del nostro sintonico respiro. Premurose mani di sollevare la mia nuca, dove d'arco il mio corpo si flette nella spandere ancor più ogni parte del mio infinito. Ed ora prendi la mia mano e chiami notte nell'avvolgermi completamente del tuo amore. Bellissime suonate veramente dal maestro, molto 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 bello.
non so, si è andata veramente male, anche perché oggi è il compleanno, tra l'altro. Il compleanno. E in più un altro tocco ce l'ha dato la luna, perché questa sera è luna piena, dunque cioè anche la luna ha voluto partecipare alla sua pienezza a questa serata, dunque qua la cosa era migliore. Ringrazio, se Antonio vuol dire due parole, mi sembra più consono forse. Antonio, dell'Associazione Culturale Agraria, Antonio Benghetti. Antonio Bianchetti. Sono io che ringrazio il protagonista di questa serata per averci allietato con queste splendide sfumature artistiche, e così vi devo dire grazie ancora, grazie di tutto, siete stati fantastici. Nel libro di Alessandra, poesie, se qualcuno non ce l'avesse, vorrebbe, diciamo, acquistarlo. No? Grazie.